Rumore non significa per forza fare un rumore forte, che devi farti sentire a tutti i costi, è anche un rumore basso ma che sia continuo, è un rumore che comunque alla fine c'è sempre, non molla mai. In questo momento, secondo te, perché è importante fare rumore? Non è importante solo in questo momento è particolarmente importante visto la situazione che viviamo non solo in Italia ma proprio a livello mondiale. È importante fare rumore per farsi sentire, soprattutto in questo periodo in cui la voce di noi ragazzi viene spesso silenziata o fatta passare per quella che non merita di essere fatta sentire. Quindi essere qua è un modo anche per partecipare collettivamente. Fa comodo il rumore positivo, nel senso fa comodo sentire che va tutto bene, qualcosa di bello, notizie belle dal mondo, però secondo me bisogna allenare lo stomaco alla verità. Il giornalista, ragazzi, è quello che racconta cosa succede, è quel mestiere che vai nei posti magari più nascosti o cui non fanno entrare nessuno e che racconta cosa succede realmente e fa sapere cosa succede realmente, perché altrimenti non sapresti mai, o lo sapresti tramite veline, tramite propaganda, e quindi bello spiattellato, lì ce l'hai pronto, fatto. Invece il giornalista racconta la verità, che non è un interesse personale, è un interesse personale per far sapere agli altri cosa succede realmente. Questo è per me fare rumore, non essere per forza troppo rumoroso, ma partecipare. Quello che facciamo ogni giorno è possibile anche grazie al tuo sostegno. Abbonandoti a fanpage.it ci aiuti a fare inchieste, a organizzare eventi, incontri per fare rumore insieme. Vai su fanpage.it/abbonamento perché il silenzio non è più un'opzione.